5, 4, 3, 2, 1, sinistra 3 più tonda, vai! 100, con dosso dritto, 150, attenzione, sinistra piena, chiude, 3 più stringe, attenzione, in subito, destra piena, 50, destra piena, molto lunga, diventa 4, entra a fine abeti, per, destra 4, e staccaci, anticipa, sinistra 2 più più per correre, 30, attenzione, destra 3, gira, scivola, 50, destra 3 più più, cerca corda, in, sinistra 3 meno, 30, sinistra 3 più più, 30, 30, sinistra 4, occhio interno, in subito, destra 3 più più, gira, anticipa, per, destra 3 più più, tonda, entra alla strada, 50, attenzione, frana, anticipa, sinistra 3 meno meno, per, destra 3 più più, vai, in subito, destra 4 meno lunga, al cancello, stacca, tieni corda, in subito, sinistra 3 per correre, in subito, destra piena, per, sinistra 3 meno, tonda, entra, per, accenno sinistro, rimani corda, stacca, destra 3 meno meno, gira, con, sinistra 3 più, taglia bene, con, destra piena, diventa lunga, vai, in, accenno sinistro, tieni bene, destra 4, stringe, in subito, sinistra 4, taglia, con, destra piena, per, sinistra 4, tieni corda, in subito, destra 4, poi staccaci, sinistra 2 più, gira, vai, dentro, per, sinistra piena, in subito, destra piena, 50, destra 4, con 20, frena, destra 3 più più, porta fuori, in subito, sinistra 3, taglia, molto sforza, porta fuori, destra 3, veloce, pela, vai, 250, destra 3 più, doppia, stringe alla strada, occhio interno, in, sinistra 4, lunga, stringe alla toffa, in, anticipa, destra 3 più, porta fuori, con, sinistra 4, tieni, no, in subito, destra piena, vai, sinistro, 250, stacca, anticipa, sinistra 2 più, più, torna, sinistra piena, rimani corda, in, destra 3 più, più, tonda, 100, sinistra 4 meno, tieni, frenaci, subito, destra 3 meno, gira, vai, correre, per, sinistra 3 più, stringe, e stacca, sinistra 2 più, taglia, 2 più, taglia, in subito, pela, destra 4, bestia, per, stacca bene, destra 2, gira, sacrifica, fa un po' attenzione, in subito, sinistra 2 più, scivola, occhio interno, pela, destra piena, per, attenzione, sinistra 3 più, chiude meno, anticipa alla strada, no, 50, attenzione, destra 4, sacrifica e staccaci, diventa 2, 2, chiusa, entra all'edera, in subito, sinistra 3, chiusa, taglia, sporca, sporca, sinistra 3, taglia, sacrifica, in subito, destra 4 meno, porta fuori, in attenzione, destra 3 più, più, lunga, sacrifica, sporca, staccaci, tornante sinistro, tira fra mano, destra 2 più, pela, vai, in subito, sinistra 4, 100, stacca bene, sinistra 2 meno, gira, chiusa, 50, frena, destra 3 meno meno, tieni molto, diventa, 3 più, gira, tieni, in subito, destra 4, staccaci, tornante sinistro, vai dentro, 250, anticipa, tornante destro, vai dentro, per, sinistra piena, due volte, in, destra 4, stringi, agli alberi, alla casa, frena, molta attenzione, destra 3 meno, gira, chiusa, porta fuori, per, stacca prima, anticipa, sinistra 2 più, gira, taglia bene, attenzione, per, destra 3 più, stringe, in subito, destra 4 meno, stringe, poi apre, molto lunga, vai, fino a cambio, pendenza, con, destra piena, due volte, stacca sulla seconda, in, tornante sinistro, anticipa, 30, sinistra 4, doppia, sfiora la seconda, in, sinistra 4, stringe, in subito, destra 4, sinistra 4, due volte, stringe al palo, in accenno destro, staccaci, con, sinistra 3 più, sacrifica, in subito, destra 3 gira, porta fuori, 50, a vista, sinistra 4 meno, sacrifica, frena, in, occhio, sinistra 3 gira, per, tornante destro, pela, vai, tornante destro, pela, vai, per, frena e tieni, su accenno destro, in subito, pela, sinistra 3 meno, meno, apre, 4 alla strada, 150, sinistra 4 meno, stringe, per, sinistra 3 più, più, occhio interno, stacca, destra 2 più, gira, vai dentro, per, sinistra 3 più, più, tieni, in subito, destra 4 meno, sinistra piena, 30, accenno destro, tieni molto, frena, sinistra 3 più, chiusa, sacrifica, destra 3 più, taglia poco, sinistra 3 più, occhio interno, in subito, destra 4 vai, 50, sinistra 4, stringe molto, 70, occhio, destra 3 più, più, in, sinistra piena, 30, destra, staccaci, tornante sinistro, sporco, per, tornante destro, 30, destra 4 meno, con sinistra 3 più, più, 6,50, Grazie. Grazie.